signore e signori molti credono che il bayon sia una danza soltanto cubana no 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 è afro cubana afro dice ma perché afro è afro perché hanno fuonato il canfanello le origini del bayon si perdono nella notte dei tempi teoria tecnicamente il bayon è un ritmo a quattro tempi sei cilindri e una scoppoletta per quando va a caccia pratica è molto semplice basta saperlo ballare adesso ve lo insegno con questi nudi peton io quando ballo il bayon devo sta attento che non me pestino il potuto con questa bella bruson con questi stretti calton devo sta attento che non me partano i botton ma che vuoi sei l'ar contigo non ce la fa vai lavavos ma me vari un comore che bel muchazzo c'ha pure i baffon sta ciccione e Ma balà Vieni qua No, poté non ce voglio balà E poi dicono che i grassi non sono pesanti Ammappeli Io per evitarli uso margarina a foglia d'oro Che non faccio bene? Chi condisce leggero ha la digestione leggera Mangerete meglio, digerirete meglio, riposerete meglio con margarina foglia d'oro Foglia d'oro non è un prodotto normale Ma una delicatissima panna dei più puri e costosi oli vegetali Leggera come una foglia, pura come l'oro Prodotta dai famosi stabilimenti alimentari Star Ritagliate e conservate la facciata del pacchetto Richiedete il libro regali a Star Mugio Oggi non ho digerito bene Forse perché ho mangiato troppo Dabbilo nel Kasselser Grazie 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 Vi toglie quel peso allo stomaco e quel dolor di testa Alkasselser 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 E' crescente Ricordatevi, lo trovate solo in farmacia Amaro Ramazzotti presenta Loretta Goggi Show Da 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 zum zan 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 Fa ronda alle belle fraghe bianche Fera alle palanche Fera alle palanche Dacca America di tempi E' MARK VALENTINO Grendel Janssen singhezzata Ensinato era lei Si si era lui No no Era lei che lo voleva Quel mazzolini di Rose rosso per te Ho comprato i seranini e me ne vento Li ho pagati senza lire e me ne vento T'ho incontrata, t'ho fermata, t'ho seguita, t'ho baciata Eri piccola, piccola, piccola Così piccola e che sagile Ma in fondo sei molto più forte di me E con la voce che hai Limon, limonero, limonero mio per il mio coraggio E adesso? Adesso Ramazzotti Un amaro ottimo dopo pasto, lo conosciamo tutti Ma cosa veramente vuol dire Ramazzotti? Una sapiente e segreta ricetta Si sa che contiene 33 erbe selezionate Amaro Ramazzotti è nato nel 1815 Anche questo vuol dire essere un grande amaro Ramazzotti, ti rimette in sella Sapore città Case, case, tante tante case Strade, muri, siamo la città Sempre tanto fumo Tanto, tanto fumo Ciminiere, tanti scappamenti Ciminiere, tanti scappamenti Che sapore questo qua È sapore di città La, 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 la Tanto, tanto fumo Scappamenti, tante ciminiere Ehi, sai la menta? Fresco in bocca ti darà Metti in moto la freschezza Fresco in bocca È così, sai la menta è Fresco in bocca Un confetto tutta menta Senti, buono E che fresco sai la menta Sai la menta è fresco in bocca Sai la menta Fette biscottate varilla Natura e basta La, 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 la... La, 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 la... La, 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 la... La, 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 la... E ora Novità per i ragazzi che crescono Fette biscottate varilla Le fette natura e basta Presentano oggi Uova e latte varilla Sono le fette biscottate Per la colazione La merenda del tuo ragazzo Che cresce Perché sono arricchite Con le proteine nobili Delle uova E del latte Anche uova e latte Sono fette biscottate varilla Fette varilla Semplici e naturali Grazie a tutti